Sam, io e zia Luciana andiamo a trovare zio Pino Potresti guardare tuo cugino Marcolino? No mamma Andiamo Luciana, ha detto di sì Ciao Marcolino, rimani pure qui Ciao Sam Ciao Marcolino E tanto che non ci vediamo, ti sono mancato un pochino? Eh, guarda Che film stavi guardando? Un film di paura, si chiama Annabel se non sbaglio Tanto ora spengo perché non lo puoi guardare Voglio vederlo anch'io E un film di paura ti fa spaventare Ma io li guardo sempre da solo, giuro Rimarrà il nostro segreto? Se lo prometto non lo dico a nessuno Marcolino è tutto finto Vuoi che cambio? No, no tranquillo Siamo tornati, vi siete divertiti? Cosa c'è Marcolino? Ho paura degli spiriti Hai fatto vedere a Marcolino un film di paura?